Da bambino non senti il freddo, per ore stai nell'acqua gelida del mare, fino a far venire le labbra viola, bagni all'infinito, non c'è una spiegazione, non c'è niente da cercare, bevi sale con gli occhi ed è miele dolcissimo, rivolgiamoci a lui per ritrovare l'equilibrio, fa tutto da solo, basta lasciarsi andare e ti sorregge, il mare non annega e tu diventi leggero come una piuma, un bimbo solleva un gigante, l'ordine si ripalta, il segreto è fidarsi e farsi trasportare, fa tutto lui, diventiamo come il tufo, apparentemente pesanti ma leggeri come piume, non avremo mai una goccia della sua grandezza. Sous-titrage Société Radio-Canada Grazie a tutti.